In questo video ci troviamo in Egitto, dove esploreremo e vi mostreremo qualcosa che probabilmente non avete mai visto prima. Siamo scesi in dei tunnel proprio accanto alla grande piramide di Cheope e quello che abbiamo scoperto lì sotto ci ha fatto rabbrividire. Ma non ci siamo fermati qui, quella stessa notte abbiamo deciso di provare a raggiungere la cima della grande piramide. Abbiamo avuto una soffiata da un locale dicendoci che all'interno della rete ci dovrebbe essere un piccolo buco dove è possibile passare, usato dai ragazzi del posto e soprattutto dai mercanti abusivi, coloro che vogliono saltare la fila e i controlli all'ingresso. Ora vedremo se è possibile, se riusciremo ad entrarci all'interno, se no dovremo cercare il piano B. I problemi non sono mancati, soprattutto mentre stavamo esplorando il perimetro delle grandi piramidi. All'improvviso un gruppo di ragazzi, soprattutto uno in cavallo, ci ha attaccato in modo molto violento, chiedendoci di spegnere la telecamera. Non era una delle situazioni migliori, infatti stava degenerando finché un gruppo di ragazzi non si avvicina in nostro soccorso. Eccoci qua, dovrebbe essere questo il punto preciso e il buco dovrebbe essere lì. Ora non voglio dare nell'occhio perché come vedete qui è tutto abbandonato, ma allo stesso tempo ci sono dei locali che fanno finta di essere locali, ma che in realtà sono poliziotti sotto copertura. Ora la mia idea è quella di entrare all'interno di questa casa, che la vedo abbastanza abbandonata, e vedere se riesco a trovare questa entrata abusiva. Questa casa ormai è usata come stalla per cammelli e cavalli. Ora vediamo dove è il punto preciso per avere una miglior visuale. Ok. Ah, ma c'è anche qua un buco. Però è piccolissimo e sarebbe impossibile. Questa è una vecchia necropoli, sempre dove stanno le piramidi di Giza, che non sono più sotto controllo, sono abbandonate. E secondo la mia fonte, il buco dovrebbe essere lì, in quel punto lì. C'è una telecamera che punta sul buco, capì? All'improvviso sbuca zia Vittoria da nulla, che si era aggrappato a recensione, non so ancora come, non gliel'ho chiesto, ci ha fatto notare che lui, avendo una visuale migliore, che in realtà c'erano due telecamere, una che era proprio davanti al buco dove dovevamo entrare, un'altra invece che era laterale. Purtroppo dal 2023, dopo varie conseguenze, dopo varie infiltrazioni da parte di persone strane, soprattutto turiste, all'interno delle piramidi di Giza, hanno rimodernizzato il sistema di sicurezza, però noi non lo sapevamo. Niente ragazzi, non riesco ad avere una visuale buona, quindi me la rischio. Scendo e vado vicino alla rete e vediamo un po' di non farci prendere. Stiamo attenti che qua se cadiamo ci facciamo anche del male. Stiamo molto abbassati per non andare nel... Infatti eccolo qua, ci sta, fra. È questo. Lì c'è una telecamera. Dovremmo stare molto attenti. This one is big. It's good. It's good. Non toccare che giorno. Telecamera? Come here, bro. Vabbè, andiamocene da qua adesso. Magari chiamano qualcuno. Beh, la soffiata del nostro contatto, da quel che abbiamo visto, è reale. Il problema è che non sappiamo di notte qui come funziona. I tunneli di guardia, le luci, i LED che illuminano comunque le piramidi. È un bel problema. Dobbiamo pensarci molto bene. Quindi oggi andiamo all'interno del complesso di Giza e perlustreremo tutto, dalle telecamere di sicurezza fino ai tunneli delle guardie, e vediamo se questa notte sarà la notte giusta oppure no. Sei gasato tu? Sei gasato tu? Il piano A stava andando molto bene, infatti eravamo molto felici. الخطة الأولى ظابطة الخطة الأولى ظابطة والله good bro. Plan A? It's good, bro. The plan A, it's good. Arrivati a questo punto abbiamo deciso di affittare un tuk-tuk che ci avrebbe portato direttamente davanti alle porte del complesso di Giza. Non entrate mai in macchina con degli sconosciuti, soprattutto in Egitto. Oh Vitto! Vittorio! Vitto al-Masri! How much did you pay for this? Quando hai pagato per quello? 10 euro. 10 euro. You stupido. Stupido. 10 euro, 10 euro I buy 10. 10 euro ne compra 10. Siamo all'interno delle piramidi, cioè del complesso di Giza.
Stiamo un po' esplorando in giro per vedere com'è la situazione. E guardate un po' qua. Questi sono vecchi cunicoli dove calavano le tombe e scende per circa una ventina di metri. Anche lì, come vedete, Vediamo un po', perché il secondo piano, se il primo va a puttane, è molto più estremo. Dovremmo trovare uno di questi buchi, infilarci all'interno, dormire dentro tutta la notte fino alle 4 per poi provare la scalata. Open. Ma open it's not good, Brunei. Yeah. Many people, yeah. We go 350 meters Yeah. in this way. Behind. Esatto. Yeah. The old necropolis, The old, it's yeah. abandoned. We find the hole Yeah. and go inside. Le piramidi una volta erano così lisce, non come le vediamo oggi. Questo degradamento è stato per colpa che negli anni molti ladri sono venuti qui e hanno rubato tutto il rivestimento della piramide, che era in granito e sulla punta in oro. Immaginate un po' che spettacolo deve essere qui, circa 4000 anni fa. Quello che vediamo oggi è solo lo scheletro. Siamo davanti alla piramide e stiamo continuando la perlustrazione. Una cosa che abbiamo notato, i blocchi sono veramente molto alti e soprattutto irregolari. Quindi di notte sarà proprio un casino, basta un passo sbagliato e ci ritroviamo veramente nell'aldilà. Vito, devo stare molto attenti, ti ha aperto, Sì, non voglio andare con Cheo per dormire. Ecco, e soprattutto abbiamo visto che è pieno zeppo di security. In pratica, circa 4 anni fa era una security, cioè una sicurezza ad ogni lato. Adesso quello che abbiamo visto sono 3 ad ogni lato, quindi sarà molto più difficile ancora. Sinceramente non so se ci riusciremo. Sì. Vi ricordate di lui? Pyramids. Il mio amico delle catacombe di Parigi. Torna nei nostri video solo per le cose più estreme. Guardate qui. Non è facile. È come scalare un palazzo di 50 piani, solo che qui c'è un rischio enorme. Guardate invece là, non so se lo vedete, raga, all'angolo, non posso farvi vedere col dito, ma c'è un security seduto all'interno di un buco Perché lì. quella sinistra che ti sta guardando. Pure? Facciamo finta di niente. E fai finta Comunque. di girare la videocamera per la piramide? Ne sono 2. Vabbè, facciamo finta, andiamocene. Che c'è scritto qui? E adesso ci stiamo allontanando dalla parte turistica delle piramidi per avviarci verso la necropoli abbandonata, che sarebbe sia il luogo del nascondiglio del secondo piano per scalare la piramide, e sia il punto dove troveremo e ci infileremo all'interno dei cunicoli dove le persone non entrano da circa 3500 anni, cercando di scoprire i segreti dell'Egitto. Stavamo valutando come entrare all'interno del sito archeologico ancora in corso, ma abbiamo notato che non ci sono recinzioni. E zio Vittorio infatti adotta la sua tecnica, il zitto e cammina. La cosa bella è che dietro avevamo anche la casetta dove alloggiano le guardie. Fortunatamente non ci hanno visto e finalmente eravamo dentro. Vi giuro, non so cosa stiamo combinando, però dobbiamo stare molto attenti. Aspetta, fermo che c'è qualcuno. Vai mo. Per dove vogliamo andare qua? Lì dietro c'è la piramide di Kefre, mentre qui invece c'è quella di Cheope. Speriamo bene. Ci siamo subito messi alla ricerca di qualche tomba abbandonata, ma con pochi risultati all'inizio. Lì c'è una tomba, ma ci sembra chiusa. A ne servono quelle abbandonate. Oh raga, vi ricordo queste clip le vedete in anteprima solo voi, Quindi lascia un like, un'iscrizione e soprattutto un commento per farmi sapere cosa ne pensi. Andiamo, continuiamo l'esplorazione. Vi giuro, il caldo non fa che peggiorare la situazione. Non siamo del tutto lucidi, siamo stanchissimi, 2 ore di sonno addosso, ma è un'esperienza stupenda. È come immaginate di stare qui 4000 anni fa, una civiltà assurda. Cioè, è ora che sto qui a guardare la piramide, ancora mi spiego come diavolo hanno fatto. Cioè, immagino quello che vediamo oggi è solo lo scheletro, È vero. Aspetta, torniamo indietro che qua la vedo libera, Fermo. Camera. Il sito era un labirinto pieno zeppo di telecamere, dovevamo stare molto attenti per non farci prendere. Abbiamo trovato anche questa chiusa, ma anche se sono abbandonate comunque sono chiuse e piene zeppe di immondizia. Raga, guardate questi geroglifici. Raga, che spettacolo.
Wow. Continuiamo la ricerca. Le ricerche continuavano, ma di una tomba aperta non se ne vedeva nemmeno l'ombra. Anche questa è totalmente abbandonata, ma sono chiuse da quanti anni queste qui? Continuiamo, raga, dai. Vedete questi buchi? 1, 2, ce ne sono moltissimi a fianco alle piramidi. Questi qua erano gli operai, le tombe degli operai che costruirono le piramidi. È davvero un onore essere qui. Bellissimo. Però per adesso non abbiamo trovato ancora niente, nemmeno una tomba abbandonata o intatta, non lo so. Credo di aver trovato qualcosa, ora scendo e controllo subito. Vedo un... No, chiusa, è chiusa anche questa, non ci credo. Comunque è qui che veniva posato il sarcofago in pratica, e qua invece mi ha coperto tutto, è chiuso. Io non so se riusciremo nella missione, ma non sono il tipo che si arrende, quindi retry, bro. La maggior parte sono chiuse o già saccheggiate. Non ce la facciamo più, sono 3 ore che giriamo sotto a questo sole, nel nulla totale. Si spera bene. It was big. We find it, bro. We go to find it. Oh, beautiful. Bellissimo. Vittorio, tunnel. Ha detto che c'è un tunnel. Questo ha trovato qualcosa. Vediamo. Wow. Ma è troppo lunga questa. Infatti abbiamo deciso di lasciare stare e di continuare con la missione. Trovare la cosiddetta tomba che ci aveva detto il nostro contatto segreto. I 42 gradi all'ombra si stavano iniziando a farsi sentire, soprattutto per me che non mi sentivo molto bene nei 3 giorni precedenti a questo. Fottuti virus intestinali. Vi aggiorno per una cosa. All'improvviso mi sono sentito malissimo. Siamo dovuti andare via e andare nella parte turistica per prendere dell'acqua. Me la sono buttata addosso perché stavo per svenire. Ora che mi sono ripreso un poco, siamo tornati nello stesso posto. Non mi arrendo. Non mi arrendo. Tenete bene a mente questa frase. Queste comunque sono altre tombe. Sono le tombe che si trovano ad ovest. E sono molto più grandi. Speriamo bene. Speriamo di riuscire nella missione. Ma guarda che bello. Io adoro i geroglifici. Mamma mia. Come vedete è una vera e propria città di morti. Questa è la città dei morti. La necropoli. Raga, guardate qua per sfizio. Non si vede il fondo. Io vi ripeto, qua calavano i sarcofagi con delle corde e chiudevano il tutto per proteggere comunque le varie tombe. Ma il nostro obiettivo è trovarne una che sia aperta ed abbandonata e soprattutto esplorabile. Ce ne sta ancora un'altra. Mamma mia, non si vede il fondo, ragazzi. What the hell? C'è qualcosa lì? No, andiamocene da qua. Andiamo di qua. Infatti è andata proprio così. Ci avevano visto e ci hanno mandato un poliziotto a riprenderci. Ci ha iniziato a chiedere documenti e del perché fossimo lì in quel momento. La missione stava fallendo e noi eravamo in panico. Ma con un trucco di nobili usanze abbiamo fatto amicizia con il poliziotto. Forse era l'occasione giusta per chiedergli informazioni, ma senza farlo insospettire tanto. Quindi ci siamo messi a parlare con lui e a chiedere più informazioni possibili. Ci spiegò che molti anni fa in antichità si poteva scalare la piramide facilmente, mentre adesso è praticamente impossibile. Abbiamo cambiato subito discorso e abbiamo chiesto se c'era qualche tomba esplorabile qui nei paraggi, senza spiegargli nello specifico la tomba che volevamo noi, quella che il nostro contatto segreto ci aveva detto di esplorare. Con un altro piccolo regalo accetta di accompagnarci e ci porta in svariate tombe. Erano posti molto interessanti, quindi ci siamo messi subito alla ricerca e in esplorazione.
Come potete vedere, tutte le vie erano crollate, ma guardate un po' dove stavamo. Esattamente. But we need time. We need time. Mentre Zane esplorava, continuavano ad uscire gli attrezzi delle vecchie persone che minavano qui dentro. E tutti i conicoli erano totalmente chiusi. Closed. Yeah. Let's go. Dopo varie ricerche, le speranze erano ormai svanite. Fino a quando... دقيقة جرب. Esattamente così, da lontano abbiamo notato una struttura molto simile alla foto che ci ha mandato il nostro contatto segreto. Quindi Zane, con una scusa, convince il poliziotto a farlo scendere un attimo a controllare. Come potete notare dalle clip, potrete vedere che le tombe scendono ancora per decine di metri, ma qui c'è la scoperta più bella. Ragazzi, è sceso un attimo giù a controllare questa tomba Con questo pozzo di 6 e ha metri. detto che è perfetta. Abbiamo lasciato il poliziotto e ci siamo addentrati dove sta il perimetro delle piramidi. Siamo venuti di nascosto dove sta il buco che ho fatto vedere nella rete, per vedere se comunque è accessibile, le varie telecamere e tutto. Ho scoperto che ci sono altre tombe e non vedo l'ora di esplorarle. Oh, attenzione raga. Il pericolo era sempre dietro l'angolo e noi ormai eravamo sfiniti. E qui è il punto preciso dove stava il buco dove ci saremmo introdotti di notte. Vi ho detto di tenere a mente una frase. Non mi arrendo. Beh, proprio così. Ho dovuto arrendermi. Me ne sono andato perché avevo un senso di svenimento, di vomito, forse è stata un'insolazione, forse il fatto che non abbia mangiato nei 3 giorni precedenti. Vi giuro, non lo so, ma è stato per me il momento più basso della mia vita. Io sono un tipo che non si arrende, che fa di tutto per arrivare al suo obiettivo. E dovermene andare in quel modo mi ha fatto molto male. Comunque c'è stata una preparazione dietro, ben 3-4 mesi di preparazione e ricerche, notti insonni. Quindi ho affidato la missione a zio Vittorio e a Zane e sono scesi all'interno del cunicolo appena il poliziotto si è allontanato. Non doveva sapere assolutamente del perché stavamo lì sotto. Good, good, Simone. Habibi, good. No, to Naples. Sì, avevo pensato di andarmene addirittura a Napoli, ma lasciate stare. La discesa è cominciata, un'impresa davvero ardua e pericolosa, soprattutto per zio Vittorio che soffriva di vertigini. Dopo avergli lanciato quella specie di bomba kamikaze, il nostro zio Vittorio si butta nell'impresa e rischia il tutto per tutto. Good, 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 good. With the moment. Welcome to the catacombs of Egypt. I ragazzi si sono messi subito all'opera, scendendo sempre di più nelle profondità delle tombe egiziane. Ditemi voi cosa cavolo ci fa un sarcofago aperto qui sotto. Non è un sito archeologico, non dovrebbe stare in un museo. Per me non dovrebbe essere buttato qui sotto, anzi ha un grandissimo valore storico. Comunque ragazzi erano più che gasati e hanno cominciato a scendere ancora di più, trovando finalmente un'entrata. Io seriamente credo che ogni volta che Zane riceva questo zaino si spezzi qualcosa. Il nostro zio Vittorio è pronto a cimentarsi in un'altra sfida, scendere un altro pozzo ancora più lungo di quello precedente. Ecco, stava commettendo anche un omicidio. Zane, levati da lassotto. Le difficoltà non erano poche, soprattutto per zio Vittorio. Infatti, ecco cosa pensava. Zane,
Catacombs. Let's go. You need water. Benvenuti ufficialmente all'interno delle catacombe di Giza. Wow. Vitto, come Vitto. Vitto. Big. والله. في دخلي هناك. Come Vitto. Che emozione stare lì sotto. Infatti, guardate lo stupore di zio Vittorio. Ok. Il ragazzo più emozionato del mondo. Una zappa. Pala. Sì. شو العفرة هذه؟ فيش فيها شيء. التونل ذير. التونل هناك. ما l'ho fatto fa. Ciao. Più si addentravano, più la faccenda si faceva inquietante. Sì, yeah. Guarda. Ok. Avevano trovato delle ossa. Cosa ci facevano delle ossa lì sotto? E soprattutto, ossa di cosa? Vitto vero? I ragazzi all'inizio non ci hanno fatto caso, ma continuando, guardate un po' qua, hanno trovato delle ossa indubbiamente umane. Quindi hanno deciso di addentrarsi, ma dove andavano, trovavano la via chiusa. Batman. Ma all'improvviso la scoperta più inquietante. Oh, wait. Here? Whoa. What? Look. What? Ah! Wow. Zane è andato subito a controllare per vedere cosa ci fosse lì dentro effettivamente. Cacciando pezzo per pezzo, ci siamo accorti che in realtà era un intero scheletro umano. Wow. عظم كثير. Questo ovviamente confermava tutto. I ragazzi ormai erano preoccupati e hanno deciso subito di andarsene. No, vabbè. Incredibile. Questo non è come le catacombe di Parigi di 300 anni fa. Qua stiamo parlando di 4500 anni fa. Cioè sto toccando un qualcosa che... sono stanchissimo. Ce la faccio. Fate anche voi un applauso a zio Vittorio per aver usato le dunk, soprattutto slacciate, per fare una scalata in un cunicolo in Egitto. Sì, come Vittorio. Scherzi a parte e dunk a parte, un altro problema era sicuramente la stanchezza dovuta all'esplorazione. Le gambe ormai erano distrutte e tentare una scalata in questa maniera non è sicuramente facile. Una faticata. La prima missione era conclusa. Grande ragazzi. Adesso mancava un ultimo obiettivo, quello più importante e quello più pericoloso: scalare la grande piramide di Cheope. Da qui in poi avremmo agito molto silenziosamente. Infatti in queste clip non ci sentirete molto parlare. Il motivo lo sapete. Godetevi queste scene e guardate cosa cavolo succederà. Ci stavamo preparando per la grande impresa e Zane mi fa notare di spegnere il display. Ottimo, cominciamo bene. Più ci avvicinavamo, più l'ansia saliva, ma ormai eravamo lì, ora o mai più. Zane si è offerto per primo di entrare e non era sicuramente facile, essendo che vicino alla rete c'era ancora del filo spinato abbandonato. Ma con molta calma e tranquillità, lui finalmente è riuscito ad entrare all'interno del perimetro e ha cercato subito un posto sicuro per aspettare anche noi. Ora era il mio turno, con tutto che non stavo bene in salute, non volevo perdermi questa esperienza. A parte la cacarella, l'unica cosa che mi teneva in piedi e in forze era anche l'adrenalina.
Ero dentro anche io e la prima cosa che ho fatto è trovare subito il nascondiglio e ricongiungermi con Zane. E un attimo dopo, ecco qui che anche Zio Vittorio si è ricongiunto con noi. Era il momento di passare all'azione, quindi ci siamo accovacciati e abbiamo iniziato ad avvicinarci verso la piramide. Ma all'improvviso qualcosa è andato storto. Ce l'ho fatta. Ci hanno scoperto. Siamo fuggiti via come delle ragazzine in centro Milano alle 11 di sera. Non so come, ma siamo fuggiti. Tranquillo Zio Vittorio, ero nascosto dietro un macigno nella casa abbandonata là dietro. Esattamente, solo a rivedere queste clip mi è venuto un'altra volta un brivido dietro la schiena. Siamo entrati all'interno del buco come avete visto nelle clip e dopo circa 350 metri, non so come, ma probabilmente tramite droni e sistemi di sicurezza aggiornati, hanno rivelato la nostra posizione. La polizia è venuta a controllare e ci ha visto. Davvero non so come siamo riusciti a fuggire da quel luogo in quel modo. È stata un'esperienza molto pericolosa. Infatti guardate subito dopo cosa è successo. Ci stavano ancora cercando all'interno del complesso. Queste clip sono riprese fatte direttamente da noi sul tetto dell'appartamento dove stavamo alloggiando. Non rifatelo a casa. E iscriviti.